Il gong della natura Lusso di energia dal mondo infinito accarezza dolcemente le fronde dei nostri amati alberi Librante notte incatenata da attimi sinceri Naturale emissione di vibrazioni spontanee Travolto dal suono di rarità occasionali Anime sfarfallano libere nella mite aria di gioia soggettiva Trampolino verso un oceano di saggezza Un corvo mi osserva indossando il buio Squillare di onde sospese E galleggiare di sentimenti offuscati Imperiale suono fa vibrare il cuore al sussulto dell'anima Ora gli insetti improvvisano un'orchestra melodica Silenzio Pace incommensurata di energia vivente Fanciullezza illuminata da un candido pensiero Immacolata armonia sonora Amore Atyazok Grazie.